l'unicità di Allah, SWT. Capitolo 2 Al-Baqarah, versetti 116-117. Dicono, Allah ha preso un figlio. Esaltato sia Lui. Piuttosto, a Lui appartiene tutto ciò che è nei cieli e sulla terra. Tutti sono devotamente obbedienti a Lui, originatore dei cieli e della terra. Quando Egli decreta una questione, Egli dice solo, sì, ed essa è. Allah, l'Eccelso, critica poi il credo dei cristiani e di alcuni ebrei che sostenevano che Allah, l'Eccelso, avesse un figlio biologico o avesse adottato un essere umano come suo figlio. Capitolo 2, Al-Baqarah, versetto 116. Dicono, Allah ha preso un figlio. Esaltato sia Lui. E capitolo 9, At-Toba, versetto 30. Gli ebrei dicono, Esdra è il figlio di Allah, e i cristiani dicono, il Messia è il figlio di Allah. Questa è la loro affermazione dalle loro bocche. Imitano il detto di coloro che non credettero prima di loro. Possa Allah distruggerli, come sono ingannati. Come indicato da questo versetto, la loro intera fede si basa solo sulla cieca imitazione dei loro anziani. Un essere umano deve evitare di agire come bestiame che si segue ciecamente a vicenda, poiché ciò porta a fuorvianti indicazioni sia in questioni mondane che religiose. Una persona deve invece usare il proprio buon senso, sforzarsi di acquisire conoscenze utili e poi agire in base a esse, anche se contraddicono il comportamento e l'atteggiamento dei propri anziani. L'Islam ha chiarito che i musulmani devono basare le proprie convinzioni e azioni su solide prove in ogni aspetto della loro vita, specialmente in questioni religiose. Questa è una delle principali differenze tra l'Islam e tutte le altre religioni e stili di vita. L'Islam esorta le persone a usare il proprio buon senso e a basare le proprie decisioni su solide prove invece di imitare ciecamente gli altri. Capitolo 12 Yusuf, versetto 108. Questa è la mia via, invito ad Allah con discernimento io e coloro che mi seguono. E capitolo 34 Saba, versetto 46. Vi consiglio solo una cosa, che vi schierate dalla parte di Allah, cercando la verità in coppia e individualmente, poi riflettete. Le ragioni della diffusione delle false credenze riguardanti il santo profeta Esa, la pace sia su di lui, includevano la sua nascita miracolosa, i miracoli che compì e la sua ascensione ai cieli mentre era in vita. Il Sacro Corano conferma la nascita miracolosa del santo profeta Esa, la pace sia su di lui, e descrive chiaramente la sua nascita senza padre come un segno dell'infinito potere di Allah, l'esaltato. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 47. Lei Mariam, che Allah sia soddisfatto di lei, che disse, mio Signore, come avrò un figlio se nessun uomo mi ha toccata? L'angelo che disse, tale è Allah, egli crea ciò che vuole. Quando decreta una questione, le dice solo, sì, ed essa è. Allah, l'Eccelso, ha creato il santo profeta Esa, la pace sia su di lui, senza un padre, proprio come ha creato il santo profeta Adamo, la pace sia su di lui, senza un padre o una madre. Questa realtà non significa che siano divini. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 59. In effetti, l'esempio di Gesù per Allah è come quello di Adamo. Lo creò dalla polvere, poi gli disse, sì, e lui fu. È strano che i cristiani credano che il santo profeta Esa, la pace sia su di lui, sia il figlio di Allah, l'esaltato, poiché è nato senza un padre. Ma non credono che il santo profeta Adamo, la pace sia su di lui, sia il figlio di Allah, l'esaltato, anche se è nato senza un padre o una madre. Secondo la loro mentalità, il santo profeta Adamo, la pace sia su di lui, ha più diritto di essere chiamato figlio di Allah, l'esaltato, rispetto al santo profeta Esa, la pace sia su di lui, eppure non lo rivendicano. È strano come applichino la logica e il buon senso nel caso del santo profeta Adamo, la pace sia su di lui, eppure non applichino la logica o il buon senso nel caso del santo profeta Esa, la pace sia su di lui. I miracoli del santo profeta Esa, la pace sia su di lui, sono stati verificati dal Sacro Corano. Tuttavia, rende chiaro che il santo profeta Esa, la pace sia su di lui,
ha compiuto questi miracoli con la volontà, il permesso e il comando di Allah, l'Esaltato. Se il santo profeta Esa, la pace sia su di lui, fosse divino, non avrebbe bisogno della volontà o del permesso di Allah, l'Esaltato. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 49. E fai del profeta Esa, la pace sia su di lui, un messaggero per i figli di Israele, che diranno: in verità sono venuto a voi con un segno dal vostro Signore, in quanto progetto per voi dall'argilla ciò che è come la forma di un uccello. Poi ci soffio dentro e diventa un uccello con il permesso di Allah. E curo il cieco dalla nascita e il lebbroso, e do vita ai morti con il permesso di Allah. E vi informo di ciò che mangiate e di ciò che conservate nelle vostre case. L'ascensione del santo profeta Esa, la pace sia su di lui, ai cieli mentre era in vita indica ulteriormente il potere di Allah, l'eccelso, poiché ha preso il santo profeta Esa, la pace sia su di lui in questo viaggio. Se il santo profeta Esa, la pace sia su di lui, fosse stato divino, avrebbe potuto intraprendere questo viaggio con il suo potere innato. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 55. Menziona quando Allah disse: O Gesù, in verità ti prenderò e ti eleverò a me e ti purificherò, cioè ti libererò da coloro che non credono. Il Sacro Corano dice ai cristiani che il santo profeta Esa, la pace sia su di lui, contrariamente alla loro credenza, non fu crocifisso. Colui la cui immagine fu vista sulla croce non era il santo profeta Esa, la pace sia su di lui, ma qualcuno che fu fatto somigliare a lui. Allah, l'Esaltato, aveva già innalzato il santo profeta Esa, la pace sia su di lui, verso i cieli a quel tempo. Capitolo 4 An-Nisa, versetti 156-158. E per la loro incredulità, e per aver detto contro Maria una grande calunnia. E per t'aver detto: in verità abbiamo ucciso il Messia, Gesù figlio di Maria, il messaggero di Allah. E non lo uccisero, né lo crocifissero, ma un altro fu fatto per assomigliargli a loro. Piuttosto Allah lo innalzò a se stesso. La credenza cristiana errata del santo profeta Esa, la pace sia su di lui, che sia stato crocifisso, cioè ucciso, è strana di per sé, poiché un vero essere divino è ben oltre l'esperienza della morte. Se un'entità può morire, non può essere divina. Quindi, in realtà, la loro credenza errata riguardo alla sua morte per crocifissione nega la loro credenza errata della sua divinità di per sé. Un essere divino per natura è qualcosa che è autosufficiente, ovvero non ha bisogno di qualcun altro che lo sostenga. Se un essere è sostenuto da un altro, allora non può essere divino. Sia il santo profeta Esa, la pace sia su di lui, sia sua madre, Mariam, che Allah sia soddisfatto di lei, non erano esseri divini poiché necessitavano di nutrimento da Allah, l'Esaltato, ovvero non erano esseri autosufficienti. Capitolo 5 Al-Maidah, versetto 75. Il Messia, figlio di Maria, non era altro che un messaggero, che altri messaggeri sono passati prima di lui. E sua madre era una sostenitrice della verità. Entrambi mangiavano cibo. Guarda come noi rendiamo chiari a loro i segni, poi guarda come sono illusi. Inoltre, nessuno può affermare che, poiché gli angeli non mangiano, possano essere considerati dei. In realtà sono anche sostenuti da Allah, l'Eccelso, in un modo diverso, quindi anche loro non sono autosufficienti. Il fatto che siano stati creati e sperimenteranno la morte, proprio come il resto della creazione, è sufficiente a negare la divinità. Un figlio biologico condividerà sempre alcune caratteristiche con il genitore. Ma nel caso del santo profeta Esa, la pace sia su di lui, non condivide alcuna qualità con Allah, l'Eccelso. Infatti, tutte le sue caratteristiche sono condivise con gli altri esseri umani. Fu creato, fu sostenuto da cibo e acqua, morirà e risorgerà, proprio come tutti gli altri esseri umani. Le sue caratteristiche sono sufficienti a negare la divinità. I Romani che adottarono il cristianesimo introdussero il concetto del santo profeta Esa, la pace sia su di lui, divino nella loro fede, concetti che portarono con sé dalla loro precedente fede, il paganesimo. Presero un nobile e benedetto santo profeta, la pace sia su di lui, e lo misero con favole e miti, come Zeus, Ercole e Oden.
Basta un po' di buon senso per capire che un essere che è creato, sostenuto da qualcun altro e può morire, non può mai essere divino, poiché queste cose contraddicono la qualità di un essere divino. Come indicato dai versetti principali in discussione, Allah, l'Eccelso, non ha bisogno di prendere un bambino, poiché lui solo possiede l'intera creazione, qualcosa che non verrà trasmesso a un altro. Un essere creato desidera un bambino in modo che lo aiuti e lo sostenga, specialmente nei momenti di debolezza, e per ereditare da lui quando alla fine morirà. Nessuna di queste o altre possibili ragioni per prendere un bambino si applica ad Allah, l'Eccelso. Capitolo 2. Al-Baqara, versetti 116-117. Dicono, Allah ha preso un figlio. Esaltato sia lui. Piuttosto, a lui appartiene tutto ciò che è nei cieli e sulla terra. Tutti sono devotamente obbedienti a lui, originatore dei cieli e della terra. Quando decreta una cosa, le dice solo sì, ed essa è. Chi riflette sui cieli e sulla terra e sulla loro costruzione riconoscerà chiaramente l'unicità di Allah, l'Eccelso. Se un semplice edificio non può essere costruito correttamente senza un costruttore, come possono i sistemi perfetti nei cieli e nella terra, come il ciclo dell'acqua, la perfetta densità degli oceani e dei mari, la perfetta densità della terra, la perfetta distanza del Sole dalla terra e la perfetta altitudine della terra, essere costruiti senza un creatore? Inoltre, se ci fossero più dei, ciò porterebbe al caos totale per la creazione, poiché ogni dio desidererebbe qualcosa di diverso. Capitolo 21. Anbiya, versetto 22. Se in essi, cioè nei cieli e sulla terra, ci fossero stati altri dei oltre ad Allah, entrambi sarebbero stati rovinati. Pertanto, come indicato dai versetti principali in discussione, una piccola riflessione sulla creazione dei cieli e della terra è sufficiente per negare la divinità a tutti tranne che ad Allah, l'Eccelso. Allah, l'Eccelso, è l'unico che ha creato la creazione, incluso il santo profeta Isaia, la pace sia su di lui. Allah, l'Eccelso, sostiene la creazione, decreta la loro morte e li resusciterà per giudicare le loro azioni, tutto attraverso un unico comando, sì ed è. Per concludere, i versetti principali dimostrano come e perché gli attributi della perfezione sono specifici solo per Allah, l'Eccelso. In primo luogo, tutto ciò che esiste nei cieli e sulla terra appartiene solo ad Allah, l'Eccelso. In secondo luogo, tutto è anche sottomesso a Lui, involontariamente o volontariamente, il che significa che nulla può sfidare la sua autorità o il suo controllo. In terzo luogo, Egli è il creatore e il sostenitore dei cieli e della terra. In quarto luogo, il suo potere di creazione è così potente che non ha bisogno di strumenti o aiutanti. Comanda solo una cosa e questa avviene. Queste 4 qualità non si trovano in nessuno tranne Allah, l'Eccelso. Se avesse avuto una prole, questa avrebbe almeno condiviso una di queste qualità con lui, ma nessuna creatura può o mai possederà nessuna di esse. Infatti, anche coloro che gli attribuivano una prole credevano in questa verità. Pertanto, la loro stessa convinzione contraddice la loro affermazione che egli abbia una prole. Capitolo 2. Al-Baqara, versetti 116-117. Piuttosto a lui appartiene tutto ciò che è nei cieli e sulla terra. Tutti sono devotamente obbedienti a lui, originatore dei cieli e della terra. Quando decreta una cosa, le dice solo sì, ed essa è. In generale, questi versetti ricordano ai musulmani che, poiché Allah, l'Eccelso, solo ha creato, sostiene e controlla l'intera creazione, poiché nessuno può sfuggire ai suoi decreti e pertanto si sottomettono a loro che gli piaccia o no, pertanto solo lui deve essere obbedito. È sciocco credere che si possa raggiungere la pace della mente e il successo in entrambi i mondi mentre si disobbedisce ad Allah, l'Eccelso, l'originatore e il controllore di tutte le cose, inclusa la dimora della pace della mente, il cuore spirituale. Se si realizza questa realtà, gli obbediranno sinceramente, il che implica l'uso delle benedizioni che sono state concesse in modi graditi a lui, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. Ciò conduce alla pace della mente e al successo in entrambi i mondi.
Capitolo 16, An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia il bene, sia maschio che femmina, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una buona vita, e certamente daremo loro la loro ricompensa nell'aldilà, secondo le loro migliori azioni. Mentre colui che non riesce a realizzare questa realtà disobbedirà ad Allah, l'esaltato, abusando delle benedizioni che gli sono state concesse. Ciò porta a stress, problemi e difficoltà in entrambi i mondi, anche se uno possiede il mondo intero, poiché non può sfuggire al controllo e al potere di Allah, l'esaltato. Capitolo 20 Taga, versetti 124-126. E chiunque si allontana dal mio ricordo avrà una vita depressa, cioè difficile, e noi lo raduneremo, cioè lo resusciteremo cieco nel giorno della resurrezione. Egli dirà: mio Signore, perché mi hai resuscitato cieco mentre che una volta che vedevo? Allah dirà: così vi giunsero i nostri segni e li dimenticaste, cioè ignoraste, e così sarete dimenticati in questo giorno. Oltre 500 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.